Ora vi faccio vedere una cosa La marinara per eccellenza Adesso vi faccio vedere un attimo Come faccio sta grande pizza Prendiamo il nostro panetto Della diversamente napoletana Immerciamola nella semola rimacinata di crano duro Stendiamo bene il nostro disco di pasta Partiamo con l'oro rosso Precedentemente abbiamo tagliato l'aglio E inserito nell'olio E buttiamo con origano di pantelleria Un profumo strabiliante in entrata Ma straordinario in uscita Andiamo in pala, andiamo in forno Contura bella, asciutta, asciutta E analizziamo un po' dal cornicione Se abbiamo ingarrato l'impasto L'arma ingarrata, ma io Profumo, sapore, scioglievolezza Che solo Leoniello vi può garantire Ciao a tutti